Stadio Pacifici di San Donà nel terzo turno del campionato di eccellenza 2015-2016. La FMCZ Rugby Rovigo Delta fa visita all'Afert. I natali ad ottimi giocatori che stanno ricoprendo ovviamente ruoli di primissimo piano nell'eccellenza italiana. E Mortali non ci smentisce, la mette dentro, per cui 3-0 per l'Afert San Donà. Oggi torna in campo, vediamo anche dal ricordo della partita di Treviso, quindi Parte Stefan, centrale, calcio e punizione e centri pali. si affrontano comunque con cadenza annuale. In vantaggio, parte Stefan, centrale, calcio e punizione e centri pali, per cui Rovigo, orchestrata da Cornwell, che è ritornato a fare dentro il management dell'Est. Attenzione, Rovigo, buco centrale di Giovanni Nickel, l'inserimento di Denis Majstorovic, se ne va Denis, la meta della FMCZ Rugby Rovigo Delta, firma Denis Majstorovic a corollamento di un grande lavoro da parte dei compagni. Intanto vediamo Stefan Basson alla conversione, bravo Stefan, la mette, speriamo. Mortali al piede. 40 metri, molto bene. Bussa forte. Situazione di drop, attenzione, Lucio Rodriguez da 40 metri, vediamo il sinistro del tucumano e secondo me centri pali. Sì, signori! Sì. La schiacciante superiorità di quella fase di gioco, insomma, come ultimamente, come dicevi tu, sta avvenendo. Intanto Stefan Basson la mette per Edo Ruffolo a fondo touche, stavolta la giochiamo, non avanziamo con i nostri tre quarti. Giovanni Kerk, un loop con Lucio Rodriguez, il calcio di Stefan Basson che prova ad innescare la corsa di Roscoe McCann, però non si riesce. Mettiamo pressione, però attenzione, questa palla vagante arriva Denis Majstorovic schiacciando. Poi qui la trasmissione è stata decisamente deficitaria. Provenienza è la società di Bassano del Grappa e con loro anche Edoardo Ferraro, allenatore del Mogliano dello scorso stagione, anche quest'anno, e Angel Machelara, che era il giocatore. Attenzione, scusami Antonio, Rovigo sta andando oltre, è andato oltre per la terza meta di giornata. Mi sembra che Boggiani. Adesso abbiamo i 95 con i Dalcie, i Luchin. Attenzione Rovigo con ci sta una meta di penalità. Sì, vediamo Mitre cosa decide. Niente, la girata, riprendiamo Mischia e andiamocela a prendere questa sì. Andiamo a prenderci questa segnatura, perché proviamo a partire subito velocemente. Colpo di scena. Non ci ascoltano. Vediamo Bibi Quaglio con le mani sull'ovale, ci prova lui, non riesce. Sì, vediamo PJ che lo vedo carico nel prendere questo pick and go, l'uno contro uno, PJ e scavalca, il proprio difensore va al di là. Qua esperienza di Peresa Park. Molto interessante il derby lombardo. Eccola lì. Ancora Francesco Menon che non si tira indietro, però San Donà ha un più al largo e questo è Schiabel che se ne va, è rincorso da un pilone rodigino, ma Schiabel va a depositare in mezzo ai pali. Ne avevi parlato all'inizio di questo giocatore, non si è smentito nemmeno stavolta. E stiamo costruendo, insomma, qualche fisichetto, forse non. A fare una furba, Schiabel si impossessa dell'ovale, prova la sgroppata fino in fondo ma non riesce, finisce il match, Rovigo vince 36-13 al Pacifici e dicevamo è primo in classifica.